Kitz amava Roma e è stato amato a Roma, a mio giudizio non abbastanza, perché oggi un museo lo ricorda a Piazza di Spagna, una lapide senza nome lo ricorda nel cimitero a Cattolico, ma Kitz è stato un grande della poesia europea, anche perché potremmo dire che ha dimostrato la forza di una verità, cioè nella sua opera Odeo Nurna Greca c'è un verso bellissimo che dice la bellezza è verità, la verità è bellezza, ecco grazie a Kitz noi abbiamo capito con qualche decennio e direi anche secolo d'anticipo la forza della verità attraverso la bellezza.